Sembra un anticipo scontato, in realtà non lo è. Dare una buona impressione e continuità allo stesso tempo sono i giusti ingredienti per divertirsi. Amici di Sportissimi, ciao da Salvo Geraci, benvenuti al Roberto Sorrentino e Accademia Trapani Nissa. Siamo nell'8ª giornata del girone A di eccellenza siciliana. Castiglione prova la conclusione, pallone regalato a Pedicone, pallone scodellato al limite, la spallata di Agudiac, il tiro di Pagano da fuori. Secom largo verso York, il colpo di testa c'è stato anche quello di Rossi, poi il pallonetto di York, calcio di rigore per l'Accademia Trapani. Secom, il vantaggio dell'Accademia Trapani. Najib Secom, sempre verde, l'1-0 dei trapanesi dal dischetto. Un movimento abbastanza rapido da parte dei giocatori della Nissa, con il pallone che non ha retto un po'. Castiglione, l'aggancio in aria, il sinistro murato subito. Ancora Cammareri si accentra, allarga il pallone per l'ala a puntare gli avversari, pallone dentro. Accanto a lui Pagano, si va in mezzo Previtera, prova il tocco verso la porta Semenzin. Libera la Nissa ma sempre in attacco. Pagano, traversone, colpo di testa di Semenzin. Castiglione, cross in mezzo, Bieto non fa metri questo pallone, in altezza sì, Guaiana fino alla fine nel controllarlo, poi il tiro al volo voluto da Lala. Risponde la Nissa in maglia verde e pantaloncini bianchi, adesso in attacco con il tiro da fuori di Semenzin. Presenti anche gli ultras della Nissa, arrivati da Caltanissetta, cross in mezzo, il colpo di testa di Guaiana, fuori. La sua battuta in mezzo, Mistretta, il colpo di testa di Barrera, Agudiac ci prova ancora. La battuta però dentro l'area, colpo di testa a girare di Barrera, sempre Najib Secom dalla bandierina. Il pallone dentro, Eliseno, perfetto, finisce in rete, esulta Iannazzo, non è gol. Parte Previtera in mezzo, colpo di testa voluto da Pedicone. La Nissa chiama il cambio e allora spazio per Galfano. Oddo, Secom dalla distanza, Elisai con una mano. Ancora Gueye, allarga verticale per Galfano, pallone basso, David Gueye sul mancino, Gueye, il pareggio della Nissa, il primo gol in maglia bianco scudata per David Gueye, il pareggio della squadra di Terranova al Sorrentino, 1-1. Finisce giù Secom, si è fatto male prima di eventualmente ricevere il pallone. Attenzione a Galfano, servito proprio da Gueye, entra in area Galfano, il tiro, la deviazione di Mistretta, il pallone in porta, il primo gol in carriera di Galfano, la rimonta della Nissa subito con l'assist di Gueye, 2-1 al Sorrentino immediatamente. Pallone alto e largo, proposta dentro, lontana l'ala, la va a recuperare Barrera, poi il tocco morbido di Pedicone. Attenzione sotto la gradinata perché c'è Gueye che è andato a ricevere qualche provocazione. Non vorremmo pensare magari a questioni legate al razzismo. Iniseni con Galfano, passaggio verso l'interno, Agudiac, sale anche Pedicone che va col mancino. La rimessa di Cammareri, pallone di ritorno di Agnello, il cross di Cammareri e Lezai, c'è il tocco di Nolfo e il salvataggio vicino alla porta di Bieto. Ed è ufficiale il 2-1 della Nissa in rimonta sull'Accademia Trapani.